Дамы и господа, начинается церемония обмена документами. Comincia la cerimonia dello scambio di documenti firmati durante la visita del Presidente del Consiglio dei Ministri italiano a Mosca. Ritengo molto importante confrontarci con un partner strategico come la Federazione Russa. La Russia è necessaria per individuare soluzioni alle principali crisi regionali. Ritengo molto importante confrontarci con un partner strategico come la Federazione Russa, necessaria per individuare soluzioni alle principali crisi regionali. Lo ha dichiarato il Premier Conte alla conferenza stampa congiunta al termine dell'incontro col presidente Putin il 24 ottobre a Mosca. Questione fondamentale da risolvere, ha sottolineato, è la crisi in Ucraina, che ha messo in discussione i fondamenti del rapporto tra Unione Europea e Russia. Ma, ha detto Conte, nonostante il permanere delle ragioni che hanno condotto alle sanzioni europee, strumento che va superato quanto prima, lo stato dei rapporti bilaterali Italia-Russia è eccellente. Anche qui abbiamo confermato l'eccellente stato dei nostri rapporti bilaterali, nonostante il permanere delle condizioni che hanno condotto alle sanzioni europee. Dichiarazioni che ricordano quelle del Premier Renzi a una tavola rotonda col presidente Putin a San Pietroburgo nel 2016. La parola guerra fredda è fuori dalla storia e dalla realtà. Unione Europea e Russia devono essere ottimi vicini di casa. Dichiarazioni che diplomaticamente vengono riprese e amplificate da Mosca nel tentativo di allentare le tensioni. Conte a Mosca, sempre più forte l'alleanza con la Russia, titola il 25 ottobre l'agenzia russa Sputnik, parlando di visita a 360 gradi. In realtà è stata una visita a 180 gradi, poiché Conte, come Renzi nel 2016, si è presentato quale capo di governo di un paese dell'Unione Europea, finalizzando la visita ad accordi economici con la Russia. Il Premier ha rimosso il fatto che l'Italia fa parte della NATO sotto comando degli Stati Uniti, paese che il governo Conte considera alleato privilegiato, col quale ha stabilito una cooperazione strategica, quasi un gemellaggio. Al tavolo Italia-Russia quindi sedeva, quale convitato di pietra, l'alleato privilegiato, sulla cui scia si colloca l'Italia. È una cooperazione strategica, quasi un gemellaggio, oserei dire, in virtù del quale l'Italia diventa punto di riferimento in Europa e interlocutore privilegiato degli Stati Uniti per le principali sfide da affrontare. E quindi passato sotto silenzio il fatto che il 25 ottobre, il giorno dopo che a Mosca il Premier Conte aveva definito eccellente lo stato dei rapporti bilaterali Italia-Russia, le forze armate italiane iniziavano sotto comando USA, insieme a quelle degli altri paesi NATO, l'esercitazione di guerra Trident Juncture 2018, diretta contro la Russia. Esercitazione in cui i comandi e le basi USA-NATO in Italia svolgono un ruolo di primaria importanza.
è passato sotto silenzio anche il fatto che il 25 ottobre, il giorno dopo che a Mosca il premier Conte aveva definito la Russia partner strategico, a Bruxelles il suo governo partecipava al Consiglio Nord Atlantico che all'unanimità accusava la Russia, in base a cosiddette informazioni fornite dagli Stati Uniti, di violare il trattato INF con un comportamento destabilizzante per la nostra sicurezza. Il governo Conte sosteneva così nei fatti il piano statunitense di uscire dal trattato INF e schierare di nuovo in Europa, Italia compresa, missili nucleari a media gittata puntati sulla Russia. Essi si aggiungerebbero alle nuove bombe nucleari B6112 che gli Stati Uniti cominceranno a schierare dal marzo 2020 in Italia, Germania, Belgio, Olanda e probabilmente in altri paesi europei in funzione anti-Russia. Alla conferenza stampa, rispondendo a un giornalista, Putin ha chiarito che i paesi europei che accettassero di schierare missili nucleari USA a medio raggio sul proprio territorio metterebbero a rischio la propria sicurezza, perché la Russia sarebbe pronta al colpo di risposta. Conte ha assicurato che l'Italia vive con inquietudine questa avvertenza e farà di tutto perché su di essa si mantenga aperta una finestra di dialogo. Su questo vorrei aggiungere che anche l'Italia vive con inquietudine questa avvertenza che si è creata, perché stiamo parlando di missili, come è stato detto, a corto e medio raggio, e l'Italia, come nella sua tradizione, come nella sua sensibilità, farà di tutto per offrire il suo contributo a che su questa avvertenza si mantenga aperta una finestra di dialogo ben chiara. Cosa che l'Italia sta facendo, preparandosi a ospitare e a usare sotto comando statunitense le nuove bombe nucleari B6112 con capacità penetrante per distruggere i bunker dei centri di comando russi.